buongiorno risolviamo il seguente integrale integrale di 5 seno di x più coseno di x in dx ora separiamo i due integrali quindi separiamo 5 seno di x e coseno di x quindi in due integrali quindi abbiamo l'integrale di 5 seno di x più l'integrale in dx quindi integrale di 5 seno di x in dx più integrale di coseno di x in dx ora l'integrale di 5 seno di x sarà uguale a 5 per l'integrale di seno di x che è meno coseno di x più l'integrale del coseno che è uguale al seno quindi seno di x più c di conseguenza l'integrale sarà uguale a meno 5 coseno di x più seno di x più c bene per il momento è tutto arrivederci al prossimo video